Buonasera amici, siamo qui con l'MVP Bottino, una partita bella, tosta, avete iniziato fortissimi, grazie ai gol eravate partiti molto in vantaggio, addirittura siete arrivati su un risultato di 4 gol superiore agli avversari, poi siete stati rimontati ma l'avete portato a casa i rigori. Quali sono le emozioni di questa partita? Le emozioni sono state bellissime perché il primo tempo siamo partiti forti, 4-0 subito, poi il secondo sono saliti pure loro in cattedra, noi abbiamo mollato un po', ci siamo un attimo abbassati un po' troppo e loro salendo in cattedra hanno comunque ribaltato la partita portandola sui rigori. Ti volevo chiedere qual è stato il vostro punto di forza nella fase iniziale e cosa è mancato magari un po' nella seconda fase? La fase iniziale è essere gruppo, essere partiti diciamo compatti, uniti, decisi. La fase del secondo tempo è stata un po' che ci siamo abbassati, come ti ho detto, abbiamo mollato tranquillamente. Comunque una grande vittoria, siete arrivati in finale e ti volevo chiedere a chi dedichi? La dedico al gruppo, la dedico ai ragazzi, la dedico anche a Guido che mancava un sacco di tempo e comunque è andata bene stasera, è andata bene. Va bene, grazie.